Gianni Togni, Segui il tuo cuore, 33 giri, importantissimo. Le canzoni sono Segui il tuo cuore, e qualcosa c'è, ma noi vogliamo di più, che colpa ne ho, questo è per quanto riguarda il lato A. Colpo di fulmine, tutti quei giorni, se è vero che se è vera, mattina presto, come in questo istante io che sto pensando a te, musiche di Gianni Togni, testi di Guido Morra, arranciamenti, fio Zanotti, produzione e realizzazione Gianni Togni. Segui il tuo cuore, 33 giri, di Gianni Togni. Da non perdere, compratelo e approfittatene subito.